In quel giro di Provini c'erano anche i ragazzi che mangiavano la mella, non capivano perché. C'erano Brulla, Emanuele, fantastici. Poi per esempio loro hanno trovato una strada dopo X Factor in qualche modo. E' andato a scrivere delle cose bellissime, quell'altro sciapurato lì. Lui fa Paul McCartney. Non lo sarei mai aspettato da me. Con l'amaro o senza amaro? Senza amaro. Ma perché questa cosa? Doveva fare una contriboscata che non è che tu ti presenti qua. Allora... Non dover ascoltare Giovanni. Non lo ascolti. Questo signore è qua. Seduti. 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 Questo signore è qua. I tigli e Paul Pais sono stati un'avventura meravigliosa nella musica italiana con Chiaro, Matrice, Vido Zia. A un certo punto che cosa succede? Perché lui lo prendono tra quanti? Devo dire il numero. Il numero. Qua si è nel 2005. Tra il 2005 i candidati... Tra il 2005 Paul McCartney. Tra il 2500 Paul McCartney. Tra il 2005 che si erano presentati per fare tutte e quattro, pensate. Quindi vediamo per quattro. Vediamo se avvenuto. Certo, vabbè. A che figura si è comprometto a cercare se erano nel 2005? C'erano tre di costare e c'erano 2400. Esatto, bravo. E lui l'hanno preso per fare volume e carlo nel musical che è... Internazionale. Internazionale. Si, secondo di internazionale. A Londra. Ha fatto flora, ha sbancato che teatro era? Avevamo fatto tre teatri allora. Ho preso poi a Savoy e Gatti. A capito. E lui era... tutte le sere facevi tutto il giro? Cioè facevi tutto il repertorio? Io faccio la parte volume e carlo. Dall'inizio fino a... No, fino a oggi. Alla fine del Bills. Se no c'erano 15 giorni solo per fare... E lui in scena sul palco e Paul McCartney. Si. E Paul McCartney. Anche in America sei andato? Si, sono andato. Io non sono andato a Broadway perché il musical è andato a Broadway. Non sono andato a Broadway, capito? No. Mentre io stavo a Londra e il musical è andato a Broadway, non sono andato. Però io sono andato, ho lo stesso... L'anurima, in Stato e Medina in Canada. Con... Sempre con lo stesso musical. Con lo stesso musical. Com'è andata? Un secondo. Un secondo. Un secondo. Un secondo. Salμα in Stato, oppure si può stare qua perché devo qual'dare il microfono. Quindi si sente meglio. Devi fare una cosetta a... Devo cantare? Suonare? Del tuo recurring hall. Va bene. Ma non acceto, ne voglio veramente tre. La long and winding road That leads to your dawn Will never disappear I've seen a road before It always leads me here Lead me to your dawn The wild and windy night That the rain washed away Will never disappear Crying for the day Why leave me standing here Let me know the way Many times I've been alone And many times I've cried Anyway, you'll never know The many ways I've tried But still may leave me back To the long and winding road You left me standing here A long, long time ago Why leave me standing here Lead me to your dawn Yeah, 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 yeah Woo!